Anche Savelli, comunità di circa 1300 abitanti in provincia di Crotone, si prepara al voto del 10 giugno. A contendersi la fascia tricolore sono in due l'attuale sindaco, Franco Spina, con la lista Savelli nel cuore, e Domenico Frontera, medico del paese, con l'alveare Savelli al lavoro. Entrambe le liste sono composte da 10 candidati al Consiglio Comunale. È un paese turistico che si basa sull'ambiente, si basa sul sottobosco e quindi dovremmo potenziare queste strutture che ci sono, tipo l'osservatore astronomico, il centro di recupero animali selvatici, il villaggio Pino Grande, che è un villaggio turistico. In più dovremmo migliorare ancora di più la viabilità, maggiormente quella provinciale, affinché sia più percorribile. A breve termine abbiamo il castagneto comunale, quindi valorizzarlo, per fare anche collegati alla cultura dei funghi, siccatoi, eccetera, per vedere un pochettino e incentivare anche i giovani e dare dopo tutti i servizi, potenziare al massimo le risorse sanitarie che ci offre la regione e la provincia. Per quanto riguarda la raccolta differenziata, potenziarla al massimo, investire anche sul turismo. Giuseppe Laratta per l'Accenios24